Da oltre 50 anni vi facciamo viaggiare nel mondo. Dotaviaggi è garanzia di competenza e trasparenza per una vacanza indimenticabile. Offriamo anche servizio biglietteria, noleggio auto e assicurazione, pratiche e ottenimento visti. Dotaviaggi ti propone 9 giorni e 7 notti in Madagascar, in viaggio di gruppo a sole 1.490 euro. Trattamento soft all inclusive, barca gratuita per l'isola di Sakatia con escursioni e avvistamento balene. Prenotazioni entro il 30 aprile, partenza il 16 ottobre con volo da Verona. Dotaviaggi, viaggiare a Portogruaro. Cerchi un'auto o un veicolo industriale? GP Auto è quello che fa per te. GP Auto ti offre una vasta gamma di veicoli industriali ed auto d'occasione e chilometri zero. GP Auto è uno staff di professionisti al tuo servizio, sempre pronti a guidarti nel tuo acquisto. GP Auto a Villotta di Chions in provincia di Pordenone, uscita autostradale A28, telefono 0434 630 560. Passa da noi, passa da GP Auto. Assinvest, da sempre al vostro fianco. Sono Leonardo Moretto, rappresento Assinvest a Portogruaro, lavoriamo nel settore delle assicurazioni e degli investimenti. Lo facciamo attraverso canali diretti, attraverso l'e-commerce, attraverso sistemi di distribuzione innovativi. Applichiamo mensilizzazione a tutti i nostri contratti in maniera gratuita. Abbiamo particolare attenzione nei confronti delle imprese artigiane, distribuiamo prodotti finanziari e prestiti personali grazie alle partnership nazionali che abbiamo creato. Assinvest ci trovi in via Vivaldi numero 3 a Portogruaro, telefono 0421 27 3258. Kiros, la grande moda a Fossalta di Portogruaro, produzioni e abbigliamento in pelle per i più grandi marchi. Kiros è il sostenitore principale della Fossaltese Calcio. Kiros, in via del lavoro a Fossalta di Portogruaro. A Torre di Mosto, CMC Venezia, abbigliamento sportivo e promozionale, t-shirt e gadget per eventi e manifestazioni, oggettistica in vetro di Murano per premiazioni e cerimonie, tutto personalizzato come vuoi tu. CMC Venezia, in via Alessandro Volta 8, Torre di Mosto. In questo numero la Smeccaole cade a Montebelluna per i play-off, decisiva la sfida con Monfalcone. Coach Ostan analizza l'avvio in pool promozione della pallacanestro Portogruaro. In Serie B femminile Concordia si prepara a rush finale. Per il volley in Serie C maschile la pallavolo Portogruaro è pronta a giocarsi la Serie B. In prima divisione Concordia batte il Marcon e vola nuovamente in seconda posizione. Patinaggio division sul tetto d'Italia, oro, argento e bronzo per i gruppi portoguaresi e campionati italiani. Alla Smeccaole servivano 2 punti per accedere ai play-off. La sfida con il Montebelluna sembrava poterne essere il lasciapassare, ma invece i gialloblu hanno dovuto fare ritorno sul litorale con una sonora sconfitta. Una battuta d'arresto figlia del perdurare dell'assenza di Markovic, sempre in Bosnia ufficialmente per motivi personali. Ottimo l'avvio di Caorle con Kresnar al solito implacabile e con le triple di Dalovic che sembrano far incanalare il match sui binari attesi. La svolta nel secondo quarto quando Kresnar, ancora prima dell'intervallo lungo, è costretto ad accomodarsi in panchina per aggiunti 4 falli. Senza lunghi, il quintetto di coach Ferraboschi vede Montebelluna dare un primo scossone alla partita. I trevigiani toccano il più 10, 40-30 a 3-18 dalla sirena di metà partita. A rientro dall'intervallo lungo la nave Caorlotte incomincia ad affondare progressivamente, anche se le triple di Dalovic in qualche modo riescono a tenerla a galla. Nell'ultimo quarto rientra Kresnar, ma è troppo tardi. Una tripla di Sottana fa volare Montebelluna sull'86-69 a 2 primi e 30 secondi dal termine. Caorle non ci crede più e Ferraboschi concede spazio ai giovani della panchina. La qualificazione dunque resta incerta, con 9 squadre a contendersi gli 8 posti disponibili. Per Caorle adesso diventa fondamentale non sbagliare domenica prossima, sempre in campo neutro a Danone Veneto, contro Monfalcone.
Molto della vostra qualificazione dei playoff passava per la partita di domenica scorsa, è arrivata una sconfitta con Montebelluna e adesso bisognerà assolutamente vincere contro Monfalcone. Beh sì, sicuramente la partita di Montebelluna, come tutte le ultime 5 gare, sono determinanti ai fini del raggiungimento dei playoff. La partita di Montebelluna ci dava la possibilità di avvicinarsi a questo traguardo, anche se comunque non ci dava la matematica certezza di raggiungerlo. Domenica questa possibilità c'è, perché vincere con Monfalcone ci permetterebbe veramente matematicamente di essere dentro i playoff, e quindi cercheremo di riscattarci anche in funzione di questo. Una sconfitta che è stata un po' figlia del forfait di Markovic, che purtroppo a questo punto bisogna dire che non ce l'avremo più per il resto della stagione. Sì, non so se si riuscirà a tornare prima della fine della stagione. È un'assenza importantissima sia a livello offensivo che a livello difensivo. Sono già 3 partite ormai, però che ci stiamo adattando a giocare senza di lui, e abbiamo fatto anche delle buone prestazioni. Purtroppo domenica siamo particolarmente rimasti penalizzati dall'uscita di Blaz, perché la possibilità di averlo in campo ci consente ancora di avere quella fisicità che può limitare alcuni avversari. Senza di lui abbiamo subito un parziale importante e dal quale non siamo riusciti più a rialzare la testa. Ecco, dicevamo, arriva Monfalcone, si giocherà purtroppo ancora in campo neutro, ma ormai ci dovremmo abituare, probabilmente anche per quanto riguarda spariamo i playoff. E cosa temi di questo Monfalcone, che in effetti rispetto all'andata ha recuperato un po' tutti i suoi uomini migliori? Di Monfalcone temo tutta la squadra. Come hai detto tu prima, rispetto all'andata è una squadra che è al completo adesso, perché ha recuperato Moretti, che all'andata non c'era, Scutiero, Marcetic, quindi una squadra veramente diversa rispetto a quella che abbiamo incontrato. E all'opposto noi ci troviamo appunto invece in difetto come roster, però dobbiamo andare come hai detto tu prima, ormai siamo abituati un po' a tutto, al campo neutro, alle assenze, e non dobbiamo pensare a questo, dobbiamo pensare a riscattare la prestazione di Montebelluna, che indipendentemente da tutto non è stata sicuramente quella che ci aspettavamo. La pool promozione di Serie D ha visto disputarsi 3 partite in 7 giorni. La Pallacanestro Portogruaro, dopo aver regolato in casa Cervignano all'esordio e la Dinamo Gorizia giovedì, sempre al Pala Lovisa, è uscita sconfitta da Trieste con il San Vito Pallacanestro per 70-59. Ai Granata, che nella serata triestina hanno messo in mostra una cattiva percentuale al tiro e numerose palle perse, non sono bastati Tamassia, Piesentini e Labelli per contrastare la grande giornata di Dolcetti, autore di 26 punti. La partita è rimasta in equilibrio sino all'ultimo quarto, quindi Trieste è volata via, trascinata sempre dall'irresistibile Dolcetti, che con una serie di 9 punti ha messo in ghiaccio i risultati. Pool promozione che si è aperta con 3 partite in 7 giorni, 2 vittorie e una sconfitta. Sì, 2 grandi vittorie contro Cervignano e Dinamo Gorizia, squadre rispettivamente terze e quinte. Purtroppo siamo arrivati scarichi alla terza, a sabato a San Vito, che è una nostra diretta concorrente alla rincorsa. Classica partita 48 ore dopo, nel senso che le gambe anche andavano, però la testa era completamente scollegata, per cui molti errori, molte imprecisioni che ci hanno costato la partita. Va bene così, nel senso che abbiamo 2 bonus da giocarci, 2-3 bonus da giocarci, se vogliamo rimanere in corsa, e non era la partita che nel mio piano potevo perdere, però giocando giovedì e sabato, lo dicono anche gli altri risultati,
in questa categoria non si è mentalmente pronti per poterlo fare. Lo dicono anche gli altri risultati, perché chi ha giocato infrasettimanale è andato in trasferta, fondamentalmente ha perso. Per cui noi andiamo avanti, come ho detto già più volte. Noi crediamo nella rincorsa, crediamo nel quinto posto e andiamo avanti. Partiamo da quello che abbiamo fatto di super nelle due partite di Cervignano e di Dinamo Gorizia. Con Gorizia penso che sia stato un capolavoro. Ma sì, quello che abbiamo preparato è riuscito, li abbiamo attaccati dove sappiamo che loro sono più deboli e ci è andata bene, fa parte dello sport. Adesso ci aspettano ancora 2 trasferte a Trieste, una contro il Sokol, che è primo imbattuto, e quella successiva contro San Vito. Sarebbe importante vincere anche in trasferta. Chiaro che in questa seconda fase diamo per scontato che dobbiamo assolutamente vincere tutte le partite in casa, e in trasferta possiamo perderne 2, per cui spero nella voglia di rivalsa della partita sbagliata a Trieste, che andiamo già venerdì a Sokol a fare un'ottima prestazione. Così, guardando un po' ai risultati in senso generale, sembra che la tradizione triestina stia un po' avendo la meglio sul resto delle contendenti. Sì, loro hanno più quantità e per certi versi più qualità media, per cui a Trieste è sempre difficile giocare. Io parto dal presupposto che non c'è nessun'altra società in pool promozione, in pool retrocessione, che ha giocatori solo provenienti dal suo settore giovanile. Questo va sottolineato del lavoro che è stato fatto a Portogruaro in questo anno. Sarà Serie D, però andare a giocare con 10 senior e 6-7 ragazzi che quando entrano, come Pascon, come Faurlin, come Bragatto, come Zandonà, fanno bene, credo che sia più importante anche di vincere un campionato. Tutto qua. È chiaro che a Trieste, per tradizione, con i ricreatori, con la tradizione appunto che hanno, è più facile fare una squadra rispetto a noi. Noi dobbiamo stare orgogliosi per quello che abbiamo fatto, e orgogliosa deve essere la società di vedere ragazzi suoi che giocano, partendo dal presupposto che siamo comunque in una pool dove ci sono le migliori squadre di Serie D della regione. In classifica vola il Sokol Trieste, sinora a punteggio pieno in questa pool promozione. I giuliani questa volta si sono imposti dopo un tempo supplementare con il Sacile alla 4ª sconfitta consecutiva, tanto che per la corazzata del girone Borsoi adesso si può parlare di crisi. Che cosa è successo ad Aurisina ce lo racconta Matteo Consonni. Dopo 3 sconfitte consecutive l'Humus Sacile andava in trasferta sul campo del Sokol a caccia del colpo grosso. Con una vittoria infatti la squadra di Brecciaroli avrebbe ottenuto il primo posto in classifica, al tempo stesso avrebbe anche scacciato la crisi. Parte bene con Bovolenta, la squadra ospite, che poi subisce le penetrazioni di Gallocchio e di Slavez fino in fondo con la reverse, il numero 33 tripla di Chiesurin. Subito dopo tripla anche per Francesco Bellinvia su assist di Alberto Bovolenta, ma questa tripla di Slavez chiude il primo quarto con il Sokol in vantaggio 19-18. Ancora la squadra di casa con Stefano Babic a colpire dalla lunga distanza. Sterle si gira benissimo, trova 2 punti nel pitturato. Altra bomba per il Sokol, questa volta firmata Seno. Benissimo la squadra di coach Vatovec, tripla di Bellinvia, ma Sokol è in vantaggio di 10 lunghezze. Altro canestro per Gallocchio, Eurostep nel cuore dell'area. Sacile riuscirà a scendere sotto la doppia cifra di svantaggio con questa bella penetrazione di Bovolenta. 39-31 per il Sokol dopo i primi 20 minuti. Sokol che sembra controllare la gara, affida i tiri al numero 16 Sterle, dominante in post basso. Qui cade all'indietro in faccia a Nicola Dalbello. Bovolenta allora prova a suonare la carica, allora arriverà la reazione di Sacile, tripla di Bellinvia che prova a caricare se stesso e i suoi compagni. Sacile giocherà un terzo quarto davvero magistrale, 2 punti per Fabbro, tripla
tripla per Tesolin a chiudere un parziale di 27-17 con cui Sacile riesce a tornare avanti 58-56 al termine del terzo quarto. Ancora tripla per Francesco Bellin, via partita bellissima, Tesolin fino in fondo, altro assist del numero 5 per Simone Fabbro, ma nel finale si riaccendono i giocatori della squadra di casa con la bomba di Slavec, risposta subito di Bovolenta che porta Sacile sul più 5, sembra chiusa e allora Gallocchio cerca di rimettere in piedi una partita che sembra ormai persa, trova prima la tripla, poi questo step back, altro canestro da 3 punti per il numero 13 che impatta il match, avrà anche la possibilità di vincere la partita ma sbaglia il tiro cadendo indietro da lontanissimo, allora la partita va all'overtime, nell'overtime subito il Sokol a provare a mettere il match in cassaforte con la tripla di Seno e subito dopo con un altro canestro pesante, questa volta di Slavec, grande partita per il numero 33 che realizzerà 20 punti. Tesolin prova a tenere a galla Sacile con il canestro del -1, ma su questa penetrazione di Fabbro e conseguente fallo in attacco il match finisce con Sokol che ottiene la terza vittoria consecutiva, il primo posto con 4 punti di vantaggio sulla seconda, punteggio finale 89-86, 20 per Gallocchio, 19 per Bovolenta. E in Serie B femminile niente da fare per la Polisportiva Concordia davanti ad un Montecchio in serata di grazia che in riva all'Emene ha tirato con percentuali semplicemente devastanti nei primi 2 quarti, dove pure le biancorosse, dando il meglio di loro stesse, sono riuscite a reggere il confronto quasi alla pari, trascinate da una Fagotto autrice di 17 punti. All'intervallo lungo le concordiesi sono ancora in partita, sotto di 11, 36-47, tengono testa le più quotate avversarie sino all'ultimo parziale, quando crollano sotto i colpi di Diana e Zanuso, autentiche mattatrici della serata. Nel finale, con l'approssimarsi della sconfitta, è venuta meno anche la concentrazione nelle biancorosse veneziane che offrono il fianco ad una serie di contropiedi venendo severamente punite, tanto da far assumere al divario dimensioni importanti. Coach Bianchi ha comunque dato anche ampio spazio alla panchina, procedendo ad alcuni esperimenti che dovranno tornare utili nelle prossime 3 partite, queste decisive ai fini della possibilità di giocarsi la permanenza in Serie B e i play-out. Anche contro Montecchio abbiamo visto la solita partita, primi 2 quarti pienamente in gara, pienamente in partita, e poi come al solito la prima difficoltà ci siamo un po' sciolti. Mi spiace domenica perché appunto gli avversari nei primi 2 quarti hanno avuto una media al tiro veramente devastante e voi eravate lì. Sì, infatti se avessi dovuto fare un commento a fine dei primi 2 quarti non l'ho fatto per scaramanzia, però ho detto siamo a 5 punti con loro che hanno segnato qualsiasi cosa, ho detto secondo quarto per la legge dei grandi, secondi 2 quarti per la legge dei grandi numeri qualcosa sbaglieranno. In realtà loro hanno cominciato a sbagliare sì qualcosina, ma noi molto di più. Credo che sicuramente l'aspetto d'allenamento ha un'influenza. È chiaro che una squadra anche preparata a livello fisico tiene di più i 40 minuti. E noi questa non ce l'abbiamo, soprattutto magari nei giocatrici fondamentali che tengono 2 quarti e poi non lo tengono più. E poi sicuramente è innegabile che alle prime difficoltà invece di rallentiamo, capiamo, cerchiamo di prendere un parziale recuperabile, prendiamo degli svantaggi che poi sono difficilmente colmabili. Adesso Bolzano. A dire il vero, Bolzano in casa voi lo avete impegnato tantissimo. Sì, Bolzano è stata una partita dove abbiamo giocato bene, dove hanno giocato tutte bene, anche le nostre lunghe hanno tenuto la loro giocatrice più importante che è un pivot. E alla fine è venuta fuori la loro esperienza, la loro prestanza fisica, perché noi comunque abbiamo dovuto correre e tirare la coperta corta. Quindi la gara di andata è stata una bella partita, da loro non lo so, perché noi in trasferta siamo un'altra squadra, perché comunque è una trasferta lunga e le giocatrici non sono abituate a farla e quindi vedremo insomma. Non è proprio la squadra dove dobbiamo far punti, poi ci saranno altre 2 partite, forse lì qualcosa si può raccogliere, continuando a vedere i risultati della ginnastica e poi ci saranno i play-out. Diciamo, una vittoria vi pensate che vi possa bastare? Beh sì, credo proprio di sì.
quindi poi ci saranno i play-out in cui veramente vi giocherete tutto e veramente avete la possibilità a questo punto anche di ottenere quella salvezza che tutti si augurano. Sì, chiaramente i play-out sono strutturati in cui c'è il primo turno, chi perde continua a giocare. Chiaramente secondo me sarà la ginnastica l'altra squadra, almeno questo è quello che ha dimostrato fino adesso il campionato, però insomma sono tutti da giocare. Da oltre 50 anni vi facciamo viaggiare nel mondo. Totaviaggi è garanzia di competenza e trasparenza per una vacanza indimenticabile. Offriamo anche servizio biglietteria, noleggio auto e assicurazione, pratiche e ottenimento visti. Totaviaggi ti propone 9 giorni e 7 notti in Madagascar in viaggio di gruppo a sole 1.490 euro. Trattamento soft all inclusive, barca gratuita per l'isola di Sakatia con escursioni e avvistamento balene. Prenotazioni entro il 30 aprile, partenza il 16 ottobre con volo da Verona. Totaviaggi, viaggiare a Portogruaro. Cerchi un'auto o un veicolo industriale? GP Auto è quello che fa per te. GP Auto ti offre una vasta gamma di veicoli industriali ed auto d'occasione e chilometri zero. GP Auto è uno staff di professionisti al tuo servizio, sempre pronti a guidarti nel tuo acquisto. GP Auto a Villotta di Chionsi in provincia di Pordenone, uscita autostradale A28, telefono 0434 630 560. Passa da noi, passa da GP Auto. Assinvest, da sempre al vostro fianco. Sono Leonardo Moretto, rappresento Assinvest a Portogruaro, lavoriamo nel settore delle assicurazioni e degli investimenti. Lo facciamo attraverso canali diretti, attraverso l'e-commerce, attraverso sistemi di distribuzione innovativi. Applichiamo mensilizzazione a tutti i nostri contratti in maniera gratuita. Abbiamo particolare attenzione nei confronti delle imprese artigiane, distribuiamo prodotti finanziari e prestiti personali grazie alle partnership nazionali che abbiamo creato. Assinvest ci trovi in via Vivaldi numero 3 a Portogruaro, telefono 0421 27 3258. Kiros, la grande moda a Fossalta di Portogruaro, produzione e abbigliamento in pelle per i più grandi marchi. Kiros è il sostenitore principale della Fossaltese Calcio. Kiros, in via del lavoro a Fossalta di Portogruaro. A Torre di Mosto, CMC Venezia, abbigliamento sportivo e promozionale, t-shirt e gadget per eventi e manifestazioni, oggettistica in vetro di Murano per premiazioni e cerimonie, tutto personalizzato come vuoi tu. CMC Venezia, in via Alessandro Volta 8, Torre di Mosto. In Serie D maschile, terza vittoria consecutiva per il Bibione Mare, che anche con il Cornedo Vicentino recupera 2 set di svantaggio andando a vincere il tie break. Altri 2 punti che permettono alla squadra di Baldissini di agganciare il Bassano al terzultimo posto e tenere accesa la fiammella della speranza. Dopo un avvio di partita tutt'altro che positivo, i sandonatesi hanno preso le misure agli avversari, dando vita ad un incontro molto combattuto. Dal terzo set inizia ad avere un'altra partita con il servizio dei padroni di casa che comincia a far male, mentre i vicentini non riescono più ad esprimersi con continuità e si disuniscono, aprendo la strada verso il successo ad un Bibione che di partita in partita trova sempre maggior fiducia nelle proprie possibilità. Tutto il resto della Serie B continua secondo copione, con la marcia inarrestabile della capolista Prata a segno con i trentini dell'Arcoriva. Successi anche per Bolzano e Motta che allungano su Valsugana, costretta al tie break dal Tre Baseleghe. In Serie C Portogruaro consolida il terzo posto in classifica andando a vincere in modo quasi scontato sul campo della Cenerentola Montevolley. A 4 giornate dalla fine del torneo i biancoverdi restano più che mai in corsa per il primato assoluto. Decisivi saranno gli ultimi scontri diretti che li vedranno affrontare in successione Faizanè e Valsugana. Nel prossimo turno intanto il calendario riserva ai portoguaresi una giornata di riposo quanto mai utile per mettere nuovamente in forte alcuni febbricitanti. Sì, era una partita che sulla carta doveva essere più semplice e dovevamo avere la possibilità di far ruotare un po' tutti i giocatori. Si è rivelata una partita più difficile perché abbiamo trovato davanti una squadra che non aveva nulla da perdere e ha giocato bene le sue possibilità. Sicuramente non è stata una partita brillante da parte nostra,
importante aver portato a casa comunque il risultato, che è fondamentale per rimanere agganciati alla corsa finale per i primi posti. Adesso dalle prossime partite ci giochiamo tutti gli scontri diretti, per cui si vedrà a cosa realmente possiamo ambire. Prossimo weekend turno di riposo per quanto vi riguarda, visto il vostro filotto di vittorie consecutive, è un bene o un male così questa sosta? Ma è un po' tutto il campionato è stato caratterizzato da queste soste, da non essere mai a pari col numero di partite con i diretti concorrenti, per cui è sempre un po' difficile capire e interpretare bene la classifica. Comunque è un bene perché ci si concentra meglio su partita per partita senza fare troppi calcoli, per cui affrontiamo la prossima con questo spirito e abbiamo 2 settimane per prepararla, per cui cercheremo di arrivare nelle migliori condizioni. Allora il calendario poi vi presenterà Bussolengo, la capolista Faezanè e poi in chiusura il Valsugano a Padova. Visto un po' il calendario, potremmo azzardare che i vicentini sono già sicuri quasi di essere primi. Ma è difficile, comunque è difficile avere certezze, comunque siamo tutti molto vicini col punteggio, ci sono gli scontri diretti da giocare, per cui è ancora un po' tutto in ballo. Sicuramente sono davanti, hanno 3 punti di vantaggio rispetto a noi, per cui sicuramente partono con una marcia in più. Però noi andremo a giocarci le nostre possibilità con poco da perdere, per cui non è detto ancora nulla. E cominciando a parlare di pallavolo femminile, in Serie D è arrivata la sconfitta per 3-0 del Volley San Stino sul campo della capolista Cadoneghe, peraltro dopo aver dato vita a 2 primi set piuttosto tirati, persi entrambi per 25-23, il che può essere considerato un segnale importante in vista di un finale di stagione che vede le liventine impegnate ad inseguire la salvezza. La pallavolo Portoguaro invece, dopo essersi inchinata per 3-2 nell'infrasettimanale a Zero Branco, subendo dallo 0-2 la rimonta delle avversarie, si sono riscattate nel fine settimana liquidando il Mogliano. Primo set di sofferenza, quindi le portoguaresi sono salite in cattedra vincendo con grande autorità. E vittoria in prima divisione anche per Concordia. Le biancorosse si sono imposte per 3-0 in un delicato scontro diretto con il Marcon, offrendo una prestazione di grande spessore, 3 punti che con la concomitante battuta d'arresto del volley Clodie sul campo di Noale fanno volare nuovamente le concordiesi al secondo posto in classifica. Adesso sono vietati ulteriori cali di tensione sulla scia di quello di Ceggia, in una 21esima giornata che sulla carta potrebbe essere ancora a loro favorevole, visto il non facile impegno delle clodiensi che dovranno andare a fare visita proprio al Marcon, mentre la pallavolo Concordia sarà ospite a Malcontenta dell'F229 Volley Project. Eccoci qua al termine di una partita che doveva essere di un certo grado di difficoltà contro il Marcon, uno scontro diciamo per le zone alte della classifica. Avete vinto 3-0, è stata una prova decisamente convincente, si riprende il cammino in sostanza. Sì, decisamente convincente, le ragazze sono state veramente brave, questa sera hanno fatto una gran partita, i primi 2 set li abbiamo, possiamo dire, anche dominati, l'ultimo set abbiamo avuto un calo, però i vantaggi, o 25-23 probabilmente l'ultimo, siamo riusciti a portarla a casa, un 3-0 che dà morale, dopo 2 sconfitte consecutive, avevamo parlato in settimana, e serviva una prova di carattere e sono riuscite a dimostrare di averne parecchio. Dopo 2 sconfitte consecutive finalmente siete ritornati alla vittoria. Sì, finalmente siamo tornati alla vittoria, è stata una bella partita e dobbiamo continuare così, mancano 6 partite alla fine del campionato e speriamo di raggiungere il nostro obiettivo, che sarebbe di salire, e speriamo che vada tutto bene e forza Concordia. Oro, argento e bronzo per il pattinaggio artistico Division Portogruaro e i campionati italiani di pattinaggio artistico a rotelle riservati ai gruppi spettacolo, disputati dal 16 al 19 marzo sulla pista del Palabigi di Reggio Emilia. Il pattinaggio portoguarese si è quindi confermato ai vertici nazionali della specialità, aggiudicandosi anche la classifica per società che ha assegnato l'ambita Coppa Risport. Il titolo italiano è stato conquistato dal piccolo gruppo, ritornato sul gradino più alto del podio dopo un anno sabbatico.
Le portoghesi, come sempre allenate da Roberto Caleguer e Benedetta Martini, ancora una volta hanno regalato grandi emozioni, portando al limite della perfezione la loro esibizione intitolata Per amore di uno straniero, una rivisitazione della Madame Butterfly di Giacomo Puccini. Hanno regolato i gruppi vicentini di Trissino e di Malo, in tal modo conquistando per l'ennesimo anno il lasciapassare per i prossimi europei di Francia ed il World Roller Games di Cina, in calendario rispettivamente dal 26 al 29 aprile e dal 26 agosto al 10 settembre. L'argento è stato ad appannaggio delle ragazze del piccolo gruppo Divisione Nazionale, allenate da Roberto Caleguer, Martina Sottosanti e Laura Pippo. Il loro falso d'autore è stato secondo solamente al bolognese Magic Roller. Terzo posto per quanto riguarda le jeunesse, allenate da Marco Fortunato e Martina Sottosanti, il che, viste le ambizioni della vigilia, lascia un certo rammarico. Purtroppo le campionesse uscenti sono incappate in qualche caduta di troppo, venuta a penalizzare la valutazione finale del loro Al cuor non si comanda. E sono così finite le spalle dell'Italian Show di Motta di Livenza e del Bassano New Skate. Un bronzo che vale comunque la qualificazione ai campionati europei, con la consapevolezza di avere tutte le carte in regola per puntare al gradino più alto del podio.